oggi con tutte te le lune, sì sono l'infame sincero, sono quello che ha finito il pensiero. Volete sentire una roba seria, una puttanata? Un'altra, l'ennesima guasconeria. Non ci prende nessuno sul serio, cazzo. Nessuno. Adesso ve ne facciamo una che arriva a gamba tesa sulla vostra serietà. Allora, Marlene, noi abbiamo veramente puntato il dito contro le sorelle maggiori. Io ho fatto un'infanzia di merda. Ho avuto due sorelle maggiori e solo una radio in casa, erano gli anni 70. Sognavo di andare a Taiwan a fare i palloni, almeno quei bambini lì un pallone lo toccavano. Io ero a casa, ho fatto le betoniere col mio vecchio pur di non stare a casa con le mie sorelle. Ho dormito due anni sotto il poster di Christian, ve lo ricordate Christian? Cioè voglio dire, cioè gli spagnoli hanno Julio Iglesias che è stato anche portiere del Real Madrid e noi Christian, alto così, solo capelli, facciamo un cazzo. Poi ascoltavo le canzoni di Collage, poi Claudio Baglioni. Mi ricordo che è tutta la vita che sogno che Baglioni trovi quel gancio in mezzo al cielo. Cioè, strada facendo un giorno troverai un gancio in mezzo al cielo, ma magari, ma non troppo tardi perché ormai è veramente. Però c'è, cioè, quello che odiavo di più io era Battisti Mongol. Perché, cioè voglio dire, a parte che le mie sorelle piangevano quando ascoltavano quelle canzoni lì e dicevano, ma se vi fanno piangere queste cazzo di canzoni non potete ascoltarne delle altre. Era io che non capivo. Però c'era Battisti Mogol, cioè calcolate che quando hanno fatto la canzone del sole i Led Zeppelin già avevano litigato, cioè al quarto album già non si sopportavano più, e noi abbiamo avuto la canzone del sole, che è un falso lirico indegno, è una di un'ipocrisia violentissima. Perché io sono stato un ragazzo adolescente al mare. Vi spiego la stessa scena perché è capitato esattamente uguale al protagonista della canzone del sole. Dopo vi faccio capire perché è una bugia. Primo, perché tutta l'Italia è rincoglionita ogni volta con queste cazzo di bionde trecce. Il mare nero, eccoci. Va bene, abbiamo capito. Oh, mare nero. Perché noi abbiamo sempre questa tendenza a far così quando ci piacciono le canzoni. Ho detto, va bene, analizziamo la canzone tutti insieme. Sei un ragazzo, 14 anni, sapete che a 14 anni c'è una cosa che non sta mai ferma, ok? Sei al mare, voglio dire, stai male, no? Le bionde trecce, gli occhi azzurri e poi, ai 14 anni, viene naturale dire due tette così, le calzette rosse, al mare, con tutte le ragazze che c'erano. Tu sei al mare con degli amici bastardi, degli amici infami, che hanno già rimorchiato, e tu ti sei innamorato di una con bionde trecce, occhi azzurri e poi le calzette rosse. A Rimini, a Jesolo. Va bene. E gliela lumi, 7 giorni che gliela lumi. La cantina buia dove noi respiravamo piano, ma non te la do, non te la do, no, non te la do. E gli amici, a loro come la nada. No, ho messo delle solide basi, ragazzi. Domani la stendo. Niente, finisce la vacanza e lei va via. E lui zero. Gli amici, ovviamente, dopo 50 anni ti ricordano ancora. Ti ricordi quando siamo andati al mare a Jesolo, abbiamo limonato tutti, tu sei stato dietro una tedesca di merda che faceva schifo con le calzette rosse e neanche te l'ha data? E te lo ricordano ancora come se fosse una colpa tua che non eri in grado di, diciamo, di... Niente, però la cosa veramente atroce è che l'anno dopo lui torna al mare, la rivede, poi a un certo punto la sua analisi è: cosa vuol dire sono donna ormai? Cosa vuoi che voglia dire, scemo? Che l'ha data a tutta la Germania il giorno dopo che è tornata da Rimini? Allora, può succedere, cioè può succedere che uno, un ragazzo di 14 anni e faccia un'esperienza così, ma è così traumatica e con degli amici così bastardi che la tieni segreta, non la vai a cantare a tutto il mondo. E la cantina buia dove noi cosa? In segno di protesta per tutti questi cantautori, noi abbiamo presentato al premio Battisti Mogol e rispettive mogli. Viene finanziato dalla RAI perché Mogol ha sempre accesso a tutti questi fondi, no? E dovete iscriversi e cantare una vostra canzone che parli del vostro approccio con l'amore. Abbiamo portato questo, ovviamente ci hanno detto il treno è quello là. Abbiamo detto va a sud e non importa, basta che salite sul treno e vi levate dai coglioni. Questo è stato il senso. Adesso ve la dedichiamo noi, l'acqua azzurra, l'acqua chiara.
Io convivo bene con la mia pazzia, io convivo bene con la mia fantasia e poi l'amore. Sì. E tutte le cose che mi costano poco, vorrei ancora un bacio per favore. Vorrei sapere cosa pensi di fare. Sì, l'amore è così. Riparte, ritorna, riparte, poi ritorna ancora. Sì, che cambia il tempo in questa valle strana. La notte a me mi tiene compagnia e il banco è un'isola felice. Perduta, dispersa, lasciata lì da solo in mezzo al bar a naufragar. Il naufragarmi è dolce in questo bar. Che risolve tutto in poesia. E la passione ci conduce fino in fondo, ma rinchiusi nelle braccia dell'amore, di quell'amore bugiardo. Sì. Bruciato e riacceso, perduto e ripreso, e rinchiuso dentro al gioco che ti piace di più. Mario, I love you. Yes, yes. Va bene adesso.